Terminate le guerre di secessione americane e ritirate le truppe federali, alcune regioni piombarono nella piena anarchia. Imperò la legge del più forte, quella dei pistoleros, uomini violenti, abilissimi nel maneggio delle armi e temerari al punto di rischiare la vita soltanto per affermare una presunta personale superiorità. Jim! Il terribile mancino! Ti sto aspettando, sai! E così hai deciso di ritirarti e diventare una persona rispettabile, eh? Che vuoi, Dan? Il tuo posto, ti sfido! Non ho niente in contrario, ma levati dai piedi. Sarò io il primo! La pistola più pagata del Texas! Vattene! Non ho paura, sono veloce quanto te! Non sparerò, vattene! Non voglio più uccidere! Sono pronto! Su, spara, vigliacco! Non provocarmi! Vi ho chiesto di venire qui perché ciascuno si assuma la propria responsabilità. Quei banditi sono pericolosi. Ma noi... come potremmo scacciarli da Sanderson senza provocare una rappresaglia? È chiaro che non sono venuti fin qui per rubare le nostre galline, vi pare? Permesso. Vieni, Tony. Allora? Io devo sapere se posso contare sull'aiuto dello sceriffo. Per questa vostra spedizione... non posso assicurarvi una scorta. Tiratemi fuori e l'accompagno io il banchiere. Ho abbastanza fegato per occuparmi dell'oro. Zitto tu e fatti passare la sbornia. Mi occorrono volontari. Vuoi darmi una mano? E tu, Luis? Mi lasceresti solo. Parla. Mi dispiace, ma io... Spiegati, su. Io ho famiglia. Capisco. E tu, Bill? Sei un tipo in gamba e non hai famiglia. Già. Però non mi va di sparare. Prima o poi gli eroi finiscono male, sceriffo. Chiedete rinforzi. A chi? Alla banca di Marathon? In ogni caso sia ben chiaro che io declino ogni responsabilità. Sospendete la spedizione. Avvertite la banca. Troppo tardi. Del resto io che ci rimetto. Devo solo prendere in consegna l'oro, se arriva. Lo so bene, signor Morgan. Per la barba di Noè mi stia a sentire, signor Morgan. In quel carico ci sono anche tutti i miei sudati risparmi. E non vorrei regalarli a quei coccodrilli, dico. E tu, Bill, mi stai calando molto. Chi non sa sparare è come una donnetta o un sagrestano. E adesso non venirmi a raccontare che sei stato allevato in un seminario. Il primo. Non piangere, non temere. Nessuno ti farà mai del male. Fermi! Fermi! Detta il fucile! Scendi, Morgan! Salve! E Jess dove? Io sono io al suo posto, ti dispiace? Che significa? Spiegami. Indietro, canaglia. Dovete stare ai patti. Sei un verme. Giù quella pistola, anch'io ho diritto alla mia parte. Avrai la tua parte di piombo se non ti calmi. Indietro. Ma tu chi diavolo sei? Chi ti ha mandato qui? Chiudi il becco. Sbrigati, pupa, passa gli sacchetti. E presto. Posali qui, banchiere. Sei il più grosso furfante che abbia mai conosciuto. Sbrigati, sgualdrina, o divento nervoso. Accuccia ora. Presto! Via! E senza voltarvi se ci tenete alla pelle! Ah, ah. Va su, forte!
dietro, peone! Vieni fuori, vigliacco! Deciditi! O vuoi che venga a prenderti? Hai paura, forse? Arrenditi! Sei sceriffo! Consegnami loro! Avanti, vieni fuori! E parola di Jess, ti lascerò la vita! Perché non rispondi? Preferisci morire? Verrò a prenderti, eroe. Io non ho paura del tuo fucile. Sparami se vuoi. Guarda! Finalmente. Fatti vedere. Avanti! Sei Jim. Non è lo sceriffo. È Jim il primo. Mostra la faccia, Jim! È Bill. È Bill. Il bottegaio pauroso. Hai gettato la maschera finalmente. Era tanto tempo che ti aspettavo. Vieni! L'infallibile mano sinistra è ferita! Come farai, Jim? Preparati a morire! Jim il primo! Ti aspetto all'inferno!